E quest'ora qui non ta via stella è l'ora di yoga. E l'ora l'imparà. Perché è l'ora di Xavier Anton. giochiamo insieme. Salute, a ringraziarvi con noi. Non ta via stella è l'ora di yoga a i Sapiantoni. Accogliamo due squadre stasera che li hanno da rappresentare. Il gruppo Vitalba, Laura Massiani, Lionel Franchi e Marco Benedetti. Salute. Oh, gruppo Vitalba. Due parole. Laurent o Lionel? Il presidente, mica da parlare. Il gruppo Vitalba, siamo che tre, non noi, oggi, e siamo qui con piacere. E quando è nato il gruppo? In 2002? 2002. Vabbè, quanto... Cominciamo a invecchiare appena. No, vabbè, ça va, ça va. Si vede appena. No, vi tenete bene. Sì. Bon, vi abbiamo un gruppo. E quantunque, continuiamo appena. E potete sciaccamanare, un bello gruppo, E ti la giocare contro una squadra d'amici, i compagni, Nathalie Carboni, Ariane Bettier, Xavier Stefanaggi. Salute. I compagni Saveria, dunque una squadra d'amici, chi? E noi siamo amici, poi in più lavoriamo insieme e allora abbiamo deciso di vedere un po' ciò che noi sappiamo. Ah, Vabbè. volete sapere se ti Sapiantoni o no? Spero che non sarà mica troppo una catastrofe. No, e la vede. O tanto siete i nostri Sapiantoni di stasera, Può essere. E me la giocata qui una stondetta, un tempo per me, di salutare me Sapiantona, a me, Madame Patrizia Gattacega, salute. Buonasera a tutti. Salute. Diciamo a raffica. Allora, per cominciare, giochiamo a raffica. Io le rispondo il più presto possibile, rispondete bene, pigliate vite punti e poi vi sbagliate. Viete in onda. Ecco, prima domanda. In che sport facciano meraviglie Rory McIlroy, Jack Nicklaus, Tiger Woods? Il golf. Il golf. Il golf, come la viba, non so come lo si chiama. No, c'ho le la pronuncia sia bene, mica u golf, u golf. Risposta buona. Bah, in capi corso, di che paese è a Marina Erbalonga? Centuri. No, accanto Brando. Che emissione? Io sono appena lontano. No, giusto accanto. Balonga. Un'ora e mezza, ça va. E 100. Che emissione di France 3 presentata da Pascal Brunner faccia cantare i due candidati? Facile à chanter. Facile à chanter et bonne réponse. Facile à chanter, c'était à 20h sur France 3. Per andare da Iaccio a Ghisogni, chi bocca ci vuole avranca dopo a Vizzaona? Uscite la strada, dunque a bocca di Sorba. Risposta buona. Dopo Abizzaona, in che senso, Laurent? Ci vuole pigliare la dritta. Ma dopo Abizzaona, se vuoi un di Aiaccio da Vastia? Da Iaccio. E mica detto. Si può Da Aiaccio. E infine. Perché da Vastia? Pieta la dritta quando devo venire da Iaccio, poi a manca quando devo venire da Bastia. Le orte je la di nous appena che sempre Aiaccio. A prosine che la san, due pieta a dritto o a manca? A dritta. Bene non da Iaccio. So come me. Chi arburu, montagnolo, cue fronde verde e i baghi rossi e o simbolo di Natale. Quali sono i compagni? Caracutu. Caracutu. Le U. In francese. On va faire ou sur une bonne réponse.
Ecco, come si chiama oramai il Festival di Film di Culture Mediterranee creato in Bastiglia 30 anni fa? Artemare. Artemare. Risposta buona, bravi. 30 anni fa era un festival di film e di culture mediterranee che hanno iniziato su quello progetto nell'82. Ecco, era o di Artemare. E per ora assumere un cinè, abilico. No? 40 punti per Vitalba, 60 punti per i compagni, siete in testa per ora. Siamo da consente, dunque giochiamo a varia via. Allez, on la giocare a varia via. A varia via, una domanda e tre risposte possibili. Vi faccio una domanda e Patrizia vi faccio tre proposte e la cominciamo con Vitalba. Allora, una prima domanda è proposta di Patrizia. Normalmente, chi giocatore Bastiaccio ha marcato in finale di Coppa di Francia di Ballò in 72? Una finale che è stata persa da Bastiglia contro l'OM 1-2. Ascoltate le proposte di Patrizia. E sia Claude Papi, sia Georges Franceschetti o allora Fanfan Félix. Franceschetti. 72. Franceschetti, siete sicuri? No, quasi. E stai a radio, eh? Georges Franceschetti, risposta a uno. E quale aveva marcato per Marsiglia? Bah, Ma ricordate mica? E io sì. Oh, Io mi ricordo, quel Qual è è che ha Scoblar. vabbè. E io all'epoca era fan, era Zidella, ma fan di Sporting e si vedeva tutto. Tocca a noi. Chi, ritrattatore francese, ferma famoso per il suo ritratto Le baiser de l'hôtel de ville? Allora, tra Franck Cappa, Henri Cartier-Bresson o allora Robert Doisneau. Douaneau. Un rifletta non manca. Doisneau, le fameux baiser. Risposta buona. Bravo. Vous avez la référence. Qual è su di sti tre racconti per i zitelli un nemico stato scritto dall'autore danese Hans Christian Andersen? Tra. Alors, Adieu, le vilain petit canard, la petite sirène ou alors Blanche-Neige. Lequel de ces contes pour enfants n'a pas été écrit par Hans Christian Andersen? Le vilain petit canard, la petite sirène ou Blanche-Neige? Vous avez un petit canard ou la petite sirène. Les contes d'Andersen. La petite sirène. La petite sirène. Una risposta di un pubblico e di Vitalba, dunque la petite sirène. E un dite in onda se non sapete mica, no, non è mica la petite sirène. Azabi. Ah ah, Azabi. No, era Blanche-Neige. Biancaneve, Guisonano, lì. Era Biancaneve è stata scritta da i fratelli Grimm. Blanche-Neige, les frères Grimm et pas Walt Disney. Hein. Les Ça, autres, tu c'était passes bien la rete, lui. les contes d'Andersen. L'ultima domanda è raccolto per San Martino per fa asfuna, come si dice Patrizia? Asfuma. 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 Sì, fumigazioni che parlava da un malocchio. Con rosomarino, con l'albidro o gu amurza. Une herbe cueillie pour la Saint-Martin et sert à protéger du mauvais œil. Le romarin, l'arbousier, l'immortel. C'est l'arbousier. L'immortel. Chi è a terza? Amurza, l'immortel, l'albistro, l'arbousier, le rosmarino, le romarin. Colta per San Je suis Martino. en père. Qu'est-ce qu'on dit? T'as un'idea o no? No, mica idea. Noi pensiamo insieme a Murza, ma bon, mica... dimmi così. L'immortel. L'immortel, Amurza. E no. No. Idea. No, perché chi Amurza per San Martino non è mica un fiore. Era un rosomarino, semplicemente. Sappiamo mica. Dunque, si stringe l'affare. Bon, avete 80 punti, ma Ribena non con 60 punti. Bravi.
E la salutai in pubblico stasera, un clin d'œil à l'invitation. Où c'est l'invitation? Wes. Andiamo a salutare due belle squadre. C'è la squadra dell'Oriente, che conosciamo là, possiamo salutare. E la squadra Imelocca, salute. Giochiamo a trappola. Ecco, dunque a trappola, abbiamo domandato a due squadre di preparare una domanda e la cominciamo con Vitalba. 60 punti, siete giusto in daretto, avete preparato questa trappola. Ça se tient. Chi vuole dire Vitalba in francese? C'est le point du jour. L'aurore. Vitalba, chi vuole dire in francese? L'aurore. C'est ça. Non, che ne pensi? C'est ça. L'aurore. L'aurore. Sono certi hanno fatto un songe avant l'aurore. Ma non è mica l'aurore, non, c'est pas ça. Chi è Laurent, Lionel, Vitalba? La chi vuole dire? clématite. La clématite. La vigne blanche. La vigne blanche. Cosa manche una zappi. Ah non, sappiamo mica. No, vabbè, avete preso Aucun tutti i regret. punti, Aucun regret, voilà, una bella parola, ecco. J'aime entendre ça. Ma io posso dire qualcosa. Sì. Perché penso che questa parola l'è scelta mica solo per abbianta. No. C'è un'altra significazione che dice, secondo me, a guida e L'alba. l'alba. Allora, i compagni. Cosa appella che sia di noi? Ascoltate bene, di che città Joseph Fesch, o zio di Napoleone, è stato l'archivescovo? Di che città è stato l'archivescovo? Archevêque Fesch. Joseph Fesch, il a été l'archevêque de... Questo dai, dice una trappola. Se la trappola è troppo facile. Questa è troppo facile. Sentiamo una trappola su Ehi. questa prova qui. Avete un'idea o no? Ti lascio rispondere che non hanno fatto nulla fino a Come? Come si è passato? Allora, una proposta. Cos'è? Parigi. Parigi. No, No. era Lyon. Lyon. Sans regret. Non. Così avete recuperato i vostri punti. Allora, 80 punti quantunque, ma sono sempre davanti a 100 punti. Bravi. Continuiamo dunque e giochiamo a un Chapacap. Anche il nostro Chapacap di stasera ci vuole trovare un personaggio, dunque, se mi intese così. Dunque ascoltate per trovare sa personalità il primo indizio di Patrizia. Allora, a me mi dà corsa un'amica quella di servizi resi e di agumbricole che ha passato a morire a condannare ste pratiche qui. Portanto, so un vero glanisto. A me mi dà corsa un'amica quella di servizi resi e di agumbricole che ha passato a morire a condannarli. Portanto, so un vero glanisto. Allora, un altro indizio allora, per 50 punti. Sono nato in De Giscard, ma sono cresciuto in De Mitterrand. Per un entro in Lieja, un giorno di uso intero, sono stato ora a pisciare uso cane. Je suis né chez Giscard, j'ai grandi près de Mitterrand. Le jour de ses obsèques, pour ne pas rentrer dans l'église, j'ai promené sa chienne à l'extérieur. Qual era? Qual era suo padre? Lo conoscete? Di sicuro lo conoscete, Allora, un altro indizio, Patrizia. Allez, in da famiglia siamo sempre stati attenti ai isoli l'altri.
Mamma, che era nata in Corsica, Grazie. lavorava a stamperia di biglietti di Francia. Finisco, più tardi io a giubilare di biglietti ai ricconi. Mi scuso, Michel Charras. Perché vi scusate? No, perché Ah no, da Patrizio, no, perché? è al contrario. No, so no, fare finisco, un beh, per dire che finisco. So fare un sivage, no? No, e ora, i fare un zabiantoni sipace, vemo ma- ciò che noi volemo. Di sicuro. E dimmi quando è una buona risposta, dimmi. Risposta buona. Cosa è chi va fatto droit? Charas, È mezzo cortinese, se non mi sbaglio. vero, Conosco mica la famiglia, ma... Castellani, la mamma. E poi dopo tra Giscard e... Il ha fatto E poi passata da poi diritto a i Isoli, mi pare, non so se è stato un ministro dell'economia. Di Ugetto, Di Ugetto. sotto a Rocard, très borte, hein? Dimmi di va. Allora, vi spiego, dunque, Michel Charras, dunque, ministro Mitterrand, très borte ministro Ugetto sotto a Rocard, Cresson e Berigovois. Dunque, anticlerigalista, o basso di che non è mica introdottiese Bera, Ghiello stava ora a Curaugane e Mitterrand mentre lui era all'interno. Dunque, e dopo lui è passato in al Consiglio Costituzionale sotto a Sarkozy. Dunque, un libiage non manca appena e un bricole. Hai capito? Ecco. È diritto. Dunque, una personalità appena così, chi va a dire te a manca, Un corpo a dritto, un corpo a manca. un corpo a manca, e a sua mamma cortinese Castellani. E come lo dice in un corpo a otto, un corpo a udiercio, Laurent. Ma perché colpa è strada corse, si gira sempre, Ah, faccia così quando andava in corti. Allora, un cuscia a capo, potete 100 punti di sicuro, ma Vitalba passa in testa, va con 120 punti. Dunque, l'affare sta di giocare ora è in musica, a un quadrata cieca. Allora, ragazza cieca, ascoltate qualche ritaglio di musica, mi dite un titolo e un nome di quello che canta. Siamo pronti? Di una era finale, Tutto sta da giocare, va, Allora, ascoltate. Quantunque, musicanti chi dicono? Compagnie Les Andiaux a Carlo Rucchi. Di sicuro, risposta buona. Oh, bienvenue au Sapientoni Club. Écoutez ça. C'est quoi On appuie. Nuit sauvage. Les années 80, tout le monde sur la piste ce soir. Allez, compagne. Les avions. Les avions qui cantent La nuit est chaude. La nuit est chaude, elle est... Sauvage. La nuit est chaude, elle est sauvage. Nuit sauvage, les avions. Allez, on dit oui. Ça marche. Au revoir. Tube, ascoltate. When the night has come and the land is dark. Stand by me. Comme Stand by me. Stand By Me, e au titolo, qual è che cantava Stand By Me? Stand by me. Vous savez, Stand by me, c'est pour ça que j'ai pas appelé. Infine, Oh, io qui un secondo, No. la musica. Benny King. comme Benny King. bonne réponse, Ben Hill King. Questa qui a conoscete, ascoltate. Quem mostra vez caminho Le titre, tu peux... Vitalba, Ou là, je réponds à Marc. mi dite, Ah oui. Ora, Cesarea Evora, e di sicuro, Sodad. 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 Soda qui. Oh, di sicuro, Sodad. Risposta buona. Bon, réponse collégiale. Bon, d'après sa main, on a été mica bisogno di un pubblico, pas trois, qui sa qui. Ah, là. Ma, C'est Nasi, Di Diamaglianesi e o Bronzo. risposta buona.
Bon, allora, per l'ultima, Patrizia Sadarizza. Allez, dai. Se voi volete 10 punti, ci vuole picchiare e ballare con Patrizia. Ma che Una cantata. Allora, La maniera di tutto andate a un cunello. Voilà. Oh, allez, andate. Qu'est-ce qu'il faut faire? Tu vas balancer con balleremo. Oui. T'as du poids, hein? Acrobazie, bravi. Bravi, bravi, bravi. Ecco, la soca dance. Ah, on dirait la soca dance. Non abbiamo mica capito, se no. Oui, on E l'a un- fait. Allora, 120 punti per i compagni, bravi, bravi. Ma i nostri sapientoni di stasera sono Vitalba, bravi. Allez, è l'ora di regali. Cu Fnac Daihatsu e Wico, i tre vincitori hanno da stare in connessione. Ognuno si vince un telefonino e una carta di regali. L'altri sanno da Pudelica con una sporta per uomo di prodotti industriali di Charlantona. Ecco, basterà per stasera? No, perché un coupe ai regali. Ce n'è di noi. Paola, venez me rejoindre, venite pure, perché se andate, potete sciaccamanà, perché... Paola, c'è quantunque una sapientona. Andate pure non ta sito sapientoni.tv, ciò che ti va tu. Yeah. E che hai vinto? Un billet d'avion Un biglietto d'avion con il nostro bardinari e ti andai in continente, in due volete andare? in Parigi. In Parigi. Un biglietto di vostro. Vi ringrazio. Fate come Paola, state con me. Fate come Paola, andate pure, ora se chi venite qui o ora se chi volete vincere tutti i mesi un biglietto d'avion. Allez, e la saluta torna Vitalba, venite pure, i nostri sapientoni di stasera, i compagni, venite Patrizia. A ringraziarvi, torna e poi noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao! Vabbè, oh, tutte le...